Quattro canzoni e ce ne andiamo. Il bis? Indivisibile. Indivisibile. Mi faccio guadagnare un sacco di soldi. Mi senti speciale? Sì, ma ti fanno una baracola. No! Mi senti! Sono nata a Cussi per colpa di un uomo. Ma voi stai dicendo che noi ci possiamo dividere? Indivisibili. Dal 29 settembre al cinema.